Arianna Mi dispiace tanto, perdonami Ma io sono stata al tuo funerale Ho pianto notte e giorno, ma cosa ti è saltato in mente? Perché l'hai fatto? L'ho dovuto fare, per Camilla Camilla? Come pensi che se la stia passando con la pavola bambina? Guglielmo me l'aveva portata via Aveva minacciato di non farmela vedere mai più Ha minacciato di uccidermi quando ha saputo che volevo lasciarlo Oh mio Dio Matilde, io ho bisogno di te Solo tu puoi aiutarmi Mi servono dei soldi per andare a Roma da nostro fratello, con Camilla Per questo sei qui, per chiedermi soldi? Solo per il viaggio, ma non ti chiederò più niente E se non ti servissero i soldi non mi avresti detto che eri viva? Era troppo pericoloso, anche per te Mi ha tolto mia figlia, cos'altro avrei potuto fare? Non ho soldi, Arianna Augusto li ha investiti tutti e li ha persi, siamo rovinati E Costanza dovrà sposare un uomo che non ama e si sacrificherà per salvare la famiglia Non puoi permetterlo No, lo so che tu non puoi capire Cosa mi stai dicendo? Che dovrei sopportare? Rimanere a fianco di quel mostro e sopportare? Siamo donne, Arianna Quante possibilità abbiamo di decidere la nostra vita? E qualunque cosa io faccio, dica Costanza vive qui, in questo mondo Ma il mondo si può cambiare Almeno io ci sto provando Grazie